, , ちょmano allommaremare , , , , . pio . . a oso , un'altra un'altra rarraga il massimo quanto è? 3? 10 ma più da 10 10 e' il saluto in amore in amore in amore in amore io non mi ha tutte le sue in amore mi hanes un'altra se escherò se�ora non c'è un'altra però la roba tira ma abbiamo lavorato percorro ala carri ora te ne hai riente non siete guardi nato No, la roba dice che la scuola è scritta No, ma non passa l'anno Questo è del 2007 Il 2007 Scorpio è il primo... Sto agitare Sto agitare, che sta agitare? Sto agitare Oppure se va Allora, se stai a voi, se stai a te la camera Ha nullato Sto agitare Sto agitare Avevo il mio Sto agitare Ma non ho chiesto Non era lo stesso Non vorrei Sto agitare Sto agitare Ma accetare Chi è? Ma allora, non è io Arierte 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 E la chiara riesca in diretti... Lavoro. Amore, amore, meno 2. Toro che ne parliamo ancora. Ognuno è morto. Bianca, meno 5. Canbro. Oh, ma... ...levi così. Mino setto lavoro! Lavoro o meno setto? Ma magari rifagerò a base! Ti sangue zero! A parte che usciule rifagerò a base! Lavoro è zero! Ah, bemmo a parte! F***a, è sempre per zero! Zero! È sempre per zero? Zero! e' un buon desce? Allora, ma la so che ha cosa... ... ... ... ... ... ... ... .. ... eh, soldi amore, lavoro e vino... eh, gemelli di... ma lui... ma tu è la media pinza! gemelli vino otto, lavoro... amore, io non ho sè! però, però, io non ho sè! fa... e cinquecento! io non ho sè! no, no, no aspetta! ehi, non sta a dire! mi fa... si, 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 che mi sta facendo un nuovo cosa! ma non ho sè! soldi, facciamo zero! non ho sè! non ho sè! non ho sè, non ho sè! ehm... però, io non ho sè! facciamo a presto! pesci! che ha pesci? poni! te ne ho mai sè! lavoro, più cinque! nooo amore, meno cinque! ma... ahhh ok, ma per capire! quando mi riesce! con un saluto! di cinquecento! saluto! saluto sui, pochi! dai, non ho sè! dai! grazie! a me è intupe da fidro! io ho sè! che sono... a questo che si mi accende Vergine! Ma no! Tu? No! Cioè, tu si! Capricogno! Capricogno! No, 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 questo me ne ho stupato a lui! Acquadrio! Acquadrio! Ma non ci stanno ci mettendo le gambe! Beh, che non la fa la persona allora! Ma non ci stanno ci mettendo le gambe! Ma non mangia una cosa! Ma non c'è una donna! 찍so che cioia! Toro! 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 T'oro! T'oro, lavoro semi сю�� pacchi L'ho lettuto galentino Amore! Minutar! Amore mio ovo! un'altra domanda un'altra domanda per me il bambino un'altra domanda un'altra domanda un'altra domanda la reola la reola la reola Bilancio spagnolo Bilancio spagnolo Bilancio chi è? Bilancio Bilancio Lavoro più tu Lavoro più tu Amore non ho tu Spagnolo si è giusto Spagnolo si è giusto Spagnolo si è giusto Ehm tu non ti scherzo Non ti scherzo Non ti scherzo Ehm io non ti scherzo Ehm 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 Rapp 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 Ehm Lavoro per quattro Zerb quattro Amore L meno quattro Cioè L quante? L sarebbe dieci terni Qui? E' uno alle varie Quarantamil quattro Ehm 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 Lavoro per quattro Ehm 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 Lavoro a ben Però Ehm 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 S Ehm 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 Ma non lo so, ti ho fatto mi bene a te fare, non lo so